Ciao scemo Comunque lui chiede Sì è la pittina, lui è gatto Guarda che ha l'orecchia che di Dio Ciao bestia Ciao gatto Molto difficile Terribile Io voglio Reita Prima c'è l'altro e sverso Zoom su Reita Non sono capace Dai si è uscita la casa mia Deve vedere meglio Dai da qui si vede di più di così Io però vedo di più Cioè Guarda che bello Vai giù Loro sono i miei preferiti Dov'è? Urua Che carino Kai non si vede di faccia però E' Kai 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 che non si vede Io voglio Kai Io voglio Kai e Euro Guarda che è carino Sembra un perusco No è carino lui Guarda che è carino Che carini Ok io sto per spendi prima che No interrompi